To draw a line. To draw a line. In realtà il significato letterale è molto semplice. Disegnare una linea. To draw, disegnare a line, una linea. Ma viene usato in realtà per definire una linea immaginaria, quindi nella vostra testa, dopo la quale certe cose non vanno più bene o sono sbagliate. Facciamo degli esempi. Ho trovato questo esempio su internet, secondo me è perfetto. I don't mind my roommate being a little messy. Quindi non mi dà fastidio, non mi dà molto fastidio che il mio compagno in stanza sia un po' disordinato. But leaving dirty dishes for me to clean up is where I draw the line. Cioè, non mi dispiace che sia un po' disordinato, però lasciare i piatti sporchi da pulire perché li devo pulire io dopo, I draw the line. Cioè, tiro una linea lì, quello lì è troppo, ok? Sorpassata quella linea lì, è troppo. Ah! Mi sono appena pizzicato un rotolo della pancia, ragazzi. Oh! I don't mind cooking dinner for you sometimes, but I draw the line at ironing your shirts. Quindi non mi dispiace cucinare per te ogni tanto, però tiro una linea a stirarti le camicie. Cioè, non lo faccio. Lì tiro una linea, più della cena non faccio, ok? Le camicie t'arrangi. Che lunga che l'ho fatta sta roba. Vabbè, secondo me si può spiegare in una maniera meglio e sicuramente c'è un termine in italiano, ma non me lo ricordo. I swear quite a lot, but even I draw the line at saying certain words. Quindi impreco o impreco? Impreco. Non lo so. Quindi dico un sacco di parolacce, ma persino io tiro una linea a dire certe cose. Cioè, certe cose non le dico.